uomini al largo e sedendovi in ordine i solchi sonori, via, percotete. Ho fermo nel cuore passare il tramonto e il lavacro degli astri di là, fincabbia la morte. Forse è destino che i gorghi del mare ci affondino. Forse nostro destino è toccar quelle isole della fortuna, dove vedremo là noi già noto, magnanimo Achille. Molto perdemmo, ma molto ci resta. Non siamo la forza più che nei giorni lontani muoveva la terra ed il cielo. Noi, se è quello che sei, una tempera d'eroici cuori, sempre la stessa, affraliti dal tempo e dal fato, ma duri sempre in lottare e cercare e trovare, né cedere mai. Ormai la spada di ferro ha compiuto il dovuto lavoro della vendetta. Ormai i dardi crudeli e la lancia il sangue dei perversi hanno versato. A dispetto di un dio e dei suoi mari, al suo regno e alla regina è tornato Ulisse. A dispetto di un dio e dei grigi venti e della furia di Ares. Nell'amore del letto condiviso dorme l'illustre regina sul petto del re. Ma dov'è quell'uomo che nei giorni e notti dell'esilio errava per il mondo come un cane e diceva che nessuno era il suo nome? Umberto Saba, Ulisse. Nella mia giovinezza ho navigato lungo le coste dalmate. Isolotti a fior d'onda emergevano, ove raro un uccello sostava intento a prede, coperti d'alghe, scivolosi, al sole belli come smeraldi. Quando l'alta marea e la notte li annullava, le vele sottovento sbandavano più al largo, per fuggire l'insidia. Oggi il mio regno è quella terra di nessuno. Il porto accende ad altri i suoi lumi. Me al largo sospinge ancora il non domato spirito e della vita il doloroso amore. O tu, che sei sì triste, ed hai presagi d'orrore, Ulisse al declino. Nessuna, dentro l'anima tua, dolcezza, aduna la brama per una pallida sognatrice di naufragi, che t'ama. Thank you.
a lungo bagnato e spesso toccando il fondo, con la grande verde luce di via del mare, trovai il mio esaurimento e la luce del mondo. La terra non è terra, se i miei occhi posano sulla luna, la tua apparenza fermata nell'attimo del vuoto, ingannevole, aperta a tutti gli uomini, infedele. Dopo tanti millenni, Circe, sei stanca di trasformare i porci in porci? Come posso darti piacere se non sono un uomo? Sono diventato tetro nelle ossa a forza di sopravvivere. Io, che speravo di lasciare la terra più giovane che al mio arrivo. L'età è l'acqua sporca che non si scuote dallo spazzolone. L'età cammina sulle nostre facce, alla fine del tunnel. Se possiamo credere alla fede, la nostra carne sarà più leggera. Fortunato chi fece il viaggio d'Odisseo. Fortunato se Salda, alla partenza, sentiva la corazza d'un amore distesa nel suo corpo, come le vene dove mugghia il sangue. D'un amore di ritmo indissolubile, invitto come la musica, perenne, perché quando nascemmo, nacque, e quando moriamo, se muore, non lo sappiamo, né altri lo sa. Prego Dio che m'aiuti a dire, in un momento di gran felicità, quale sia quest'amore. Siedo talora avvolto dall'esilio e sento il suo remoto mugghio come il suono del mare, mescolato al fortunale strano. E si presenta ancora innanzi a me il fantasma d'Odisseo, gli occhi rossi dal salmastro, e da una brama matura. Rivedere ancora il fumo che affiora dal calore della casa e il suo cane invecchiato che aspetta sulla porta. Sta gigantesco e mormora di tra la barba imbianchita parole della nostra lingua, quale già la parlavano 3000 anni fa. Stende una mano incallita alle gomene e alla barra, con la pelle segnata dal tramonto, dall'afa e dalle nevi. Sembra che voglia scacciare di mezzo a noi il ciclope, titanico, monocolo, le sirene che danno, se le ascolti, l'oblio, Scilla e Cariddi, tanti intricati mostri che ci tolgono l'agio di pensare, che era un uomo anche lui, che lottò dentro il mondo, con l'anima e col corpo. È il grande Odisseo, colui che disse di fare il cavallo di legno e gli Achei presero Troia. M'immagino che venga a insegnarmi come fare un cavallo di legno anch'io, per conquistare la mia Troia. Parla basso e tranquillo, senza sforzo. Sembra che mi conosca come un padre, o come uno di quei vecchi marinai che, appoggiati alle reti, era burrasca e incolleriva il vento. Mi dicevano al tempo dell'infanzia il canto d'Erotocrito, con le lacrime agli occhi. Io tremavo nel sonno,
udendo il fato avverso da Reti, discendere i gradini di marmo. E mi dice l'ardua angoscia di sentire le vele della nave gonfie dalla memoria e l'anima farsi timone ed essere solo, occulto nel buio della notte, a deriva, come festuca all'aia. L'amaro di vedere naufragati fra gli elementi cari, dispersi ad uno, e come stranamente ti fai forte a parlare coi morti quando i vivi superstiti non bastano. Parla. Rivedo ancora le sue mani, che sapevano, a prova, se la Gorgone di Prora era ben fatta, donarmi il mare senza flutti, azzurro, nel cuore dell'inverno. Il mito è il nulla che è tutto. Anche il sole, che apre i cieli, è un mito splendente e muto. Il morto corpo di Dio, vivente e nudo. Questi, che qui approdò, ebbe vita perché mai visse. Senza esistere ci bastò. Fu qui, anche se qui mai venne. E ci creò. Entra così in ciò che è reale, il mito, e lo feconda. In basso si spegne, metà di niente, la vita. Dall'approdo sui golfi il tuo sguardo rivolgi. Silenzio, come il giorno che ritornai furtivo. D'ospiti t'ho svuotato vita, soglia, veranda. Penelope, ora, guarda come liscio lo specchio. Chiaro si stende il mare su un fondo strato d'ossa. Nessuno con la prua più lo scheggia e lo smuove. Fendono solo serpi, come sinuosi enigmi, l'acqua sopra gli abissi, verso un lido intuito. Il pennone marcisce sul margine del tempo, al confine fra l'Ade e il nimbo di quei monti. Non m'adesca quest'ora a contare le gemme, né mi chiamano indietro venti e vane magie. Vedi? Ogni ricordo è traccia di ferita ricevuta negli anni, sui bivi, alle frontiere. Non chiedermi avventure dette in rime preziose. Sono vuote invenzioni, le parole intessute. Ma l'approdo è dimora felice del non dire, ove, senza un ricordo, come da sottoterra, cogliamo in che silenzio. Con ronzii di sciame, la bellezza e la morte lavorano su noi.
Wallace Stevens. Se conoscere e conosciuto sono tutt'uno, così che conoscere un uomo è essere quell'uomo, conoscere un luogo è essere quel luogo, e sembra questo il senso di fondo. E se conoscere un uomo è conoscere tutti, e se il nostro senso di un luogo singolo è quel che sappiamo dell'universo, allora conoscere è la sola vita, il solo sole del solo giorno, il solo accesso al vero agio, il profondo conforto di vita e fato. Il mondo come meditazione, Wallace Stevens. È forse Ulisse che sopraggiunge dall'Oriente, interminabile avventuriero. Gli alberi sono mondi, quell'inverno è lavato via. Qualcuno sta muovendo all'orizzonte e alzandosi sopra esso. Una forma di fuoco avvicina le creton di Penelope. La sua mera selvaggia presenza anima il mondo che abita. Ella ha composto così a lungo un io con cui accoglierlo, una compagna all'io di lui, come li ha immaginati, due in un profondo proteggersi, amico e amica cari. Gli alberi erano mondi per l'essenziale esercizio di una meditazione inumana, più vasta della sua. Nessun cane di vento l'aveva vegliata la notte. Non voleva nulla che egli non potesse portarle venendo solo. Non voleva cose. Le braccia di lui le sarebbero state collana e cintura, fortuna ultima del loro desiderio. Ma era poi Ulisse? O era il calore del sole sul guanciale? Il pensiero le batteva dentro come il cuore. I due continuavano a battere insieme. Era solo il giorno. Era Ulisse e no, ma essi si erano incontrati, amico e amica cari, e l'incoraggiamento di un pianeta. Il vigore barbaro in lei non si sarebbe mai spento. Soleva parlare un poco fra sé nel pettinarsi, ripetendo il nome dalle sillabe pazienti, mai dimenticando lui che continuava ad avvicinarsi. Quando ti metterai in viaggio per Itaca, devi augurarti che la strada sia lunga, fertile in avventure e in esperienze. I lestrigoni e i ciclopi, o la furia di Nettuno, non temere. Non sarà questo il genere di incontri, se il pensiero resta alto e un sentimento fermo guida il tuo spirito e il tuo corpo. In ciclopi e lestrigoni, no, certo, né nell'irato Nettuno incapperai se non li porti dentro, se l'anima non te li mette contro. Devi augurarti che la strada sia lunga, che i mattini d'estate siano tanti, quando nei porti, finalmente e con che gioia, toccherai terra tu per la prima volta. Negli empori fenici indugia, e acquista madreperle, coralli, ebano e ambre, tutta merce fina, anche profumi penetranti d'ogni sorta, più profumi inebrianti che puoi. Va
in molte città egizie, impara una quantità di cose dai dotti. Sempre devi avere in mente Itaca, raggiungerla sia il pensiero costante. Soprattutto non affrettare il viaggio. Fa che duri a lungo, per anni, e che da vecchio metta piede sull'isola. Tu, ricco dei tesori accumulati per strada, senza aspettarti ricchezze da Itaca. Itaca ti ha dato il bel viaggio. Senza di lei mai ti saresti messo sulla strada. Che cos'altro ti aspetti? E se la trovi povera, non per questo Itaca ti avrà deluso. Fatto ormai savio, con tutta la tua esperienza addosso, già tu avrai capito ciò che Itaca vuole significare. Odissea seconda è grande, forse più grande della prima, ma, ahimè, senza Omero e senza Esametro. Piccola era la dimora paterna, piccola era la città paterna, e Itaca tutta intera era piccola. L'affetto di Telemaco, la fedeltà di Penelope, la vecchiezza del padre, i suoi vecchi amici, l'amore del popolo devoto, il lieto riposo nella casa giunsero come raggi di gioia al cuore del navigante e come raggi di sole tramontarono. La sete di mare gli si risvegliò dentro. Odiava l'aria della terraferma. I fantasmi dell'Esperia tormentavano il suo sonno la notte. Fu colto da nostalgia per i viaggi e per i mattutini approdi in porti in cui con infinita gioia entri per la prima volta. L'affetto di Telemaco, la fedeltà di Penelope, la vecchiezza del padre, i suoi vecchi amici, l'amore del popolo devoto, la pace e il riposo della casa gli vennero a noia. E partì. Man mano che le coste di Itaca svanivano alla sua vista e navigava a vele spiegate verso occidente, verso Liberia e verso le colonne d'Ercole, lontano da ogni mare acheo, sentiva di tornare a vivere, sentiva di togliersi di dosso i gravosi legami delle cose note e degli affari di famiglia. E il suo cuore avventuriero con freddezza gioiva, privo d'amore. Non era possibile che non lo riconoscesse alla luce del focolare. Non c'erano i panni logori del mendicante, il travestimento. No, segni certi. La cicatrice sul ginocchio, la forza, la furbizia nell'occhio. Terrorizzata, appoggiando la schiena al muro,
cercava una giustificazione, ancora un intervallo di tempo di breve durata, per non rispondere, per non tradirsi. Per lui, dunque, aveva speso 20 anni, 20 anni di attesa e di sogni, per questo infelice, per questo vecchio grondante sangue. Si lasciò cadere in una sedia. Guardò lentamente i pretendenti, morti sul pavimento, come se guardasse i suoi propri desideri morti. E, bentornato, gli disse, sentendo estranea, lontana la sua voce. Sulle ginocchia il telaio suo riempiva il soffitto di ombre a forma di grata. E quanti uccelli aveva tessuto, con cuciture rosse, lucenti, su fogliame verde. All'improvviso, quella notte del ritorno, finirono in nera cenere, volando basso nel cielo piatto dell'estrema sofferenza. La morte sogna la vita. La morte venne e si coricò al fianco d'Odisseo, stanca per aver vagato tutta la notte, le palpebre pesanti. Bramava anche lei di stendersi sulla riva col vecchio amico, sotto l'ombra di un salice. Dormire anche lei un poco. Posò lievemente le mani ossute sul petto dell'arciere e così, abbracciata, la valorosa coppia precipitò nel sonno. Dorme la morte e sogna che esistano uomini vivi, che si innalzino case sulla terra e palazzi e regni, che vi siano giardini fioriti e che alla loro ombra passeggino donne gentili e cantino le schiave. Sogna che sorga il sole e che la luna illumini, che giri la ruota del mondo e che ogni anno porti erbe e fiori e frutti d'ogni sorta e dolci piogge e neve e compia un altro giro rinnovando ancora la terra. Sorride di nascosto la morte. Lo sa bene che è un sogno, vento multicolore, fantasia della sua mente stanca e tollera incurante che l'incubo la assilli. Ma pian piano si rianima la vita. La ruota prende slancio. La terra apre avida le viscere. Penetrano pioggia e sole. Infinite uova si schiudono. La terra brulica di vermi. Muovono folti eserciti di uomini, uccelli, fiere, pensieri e si avventano per divorare la morte addormentata. E una coppia di umani, rannicchiata nelle grotte delle sue nari, accende e attizza il fuoco. Poi si prepara il pranzo e al suo forte labbro sospende la culla del neonato. Sente un solletico sulle labbra, un formicolio alle nari. Si scuote d'improvviso la morte. Così svanisce il sogno. Per un attimo fulmineo ha dormito. Per quell'attimo ha sognato la vita.
incontrammo colui che i latini chiamano Ulisse o Laertiade. Gridammo e il cuor ci balzava nel petto come ai coribanti dell'Ida per una virtù furibonda e il fegato acerrimo ardeva. Ora degli uomini e versore di mura, piloto di tutte le sirti, ove navighi, a quali meravigliosi perigli conduci il legno tuo nero. Liberi uomini siamo, e come tu la tua scotta, noi la vita nostra nel pugno teniamo, pronti a lasciarla in bando o a tenerla ancora. Ma se un re volessimo avere, te solo vorremmo per re, te che sai mille vie. Prendici nella tua nave, tuoi fedeli, insino alla morte. Non pur degnò volgere il capo, come a schiamazzo di vani fanciulli, non volse egli il capo canuto, e l'aletta vermiglia del Pileo gli palpitava al vento sull'arida gota, che il tempo e il dolore solcato avevano di solchi venerandi. Odimi, io gridai sul clamor dei cari compagni, odimi, o re di tempeste, tra costoro io sono il più forte, mettimi alla prova, e se tendo l'arco tuo grande, qual tuo pari prendimi teco. Ma se io non tendo, ignudo, tu configgimi alla tua prua. Si volse egli men disdegnoso a quel giovane orgoglio chiaro sonante nel vento, e il folgore degli occhi suoi mi ferì per mezzo alla fronte. Poi tese la scotta allo sforzo del vento e la vela regale, lontanar per l'ionio raggiante guardammo in silenzio adunati. Ma il cuor mio dai cari compagni partito era per sempre, ed egli no ergevano il capo, quasi dubitando che un giogo fosse per scender su loro intollerabile. E io tacqui in disparte, e fui solo, pur sempre fui solo sul mare, e in me solo credetti. Uomo, io non credetti ad altre virtù se non a quella inesorabile d'un cuore possente, e a me solo fedele io fui, al mio solo disegno. O pensieri, scintille dell'atto, faville del ferro percosso, beltà dell'incude. Il re di tempeste era un tale che diede col vivere scempio un bel deplorevole esempio d'infedeltà maritale, che visse a bordo d'uno yacht toccando tra liete brigate le spiagge più frequentate dalle famose cocotte. Già vecchio, rivolte le vele al tetto un giorno lasciato, fu accolto e fu perdonato dalla consorte fedele. Poteva trascorrere i suoi ultimi giorni sereni, contento degli ultimi beni, come si vive tra noi. Ma né dolcezza di figlio, né lacrime, né pietà del padre, né il debito amore per la sua dolce metà, gli spensero dentro l'ardore della speranza chimerica, e volse coi tardi compagni cercando fortuna in America. Non si può vivere senza denari, molti denari. Considerate, miei cari compagni, la vostra semenza. Viaggia, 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 viaggia nel folle volo. Vedevano già scintillare le stelle dell'altro polo. Viaggia, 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 viaggia per l'alto mare. Si videro innanzi levare un'alta montagna selvaggia.
non era quel porto illusorio, la California o il Perù, ma il monte del Purgatorio che trasse la nave all'ingiù. E il mare sovra la prora si fu rinchiuso in eterno, e Ulisse piombò nell'inferno, dove ci resta tuttora. Quella vela che s'appoggia alla luce, stanca di sole, una goletta che bordeggia i Caraibi, verso casa, potrebbe essere Odisseo, diretto a casa sull'Egeo, quel paterno e coniugale non veder l'ora, sotto nodosi aspri grappoli. È come l'adultero che sente il nome di Nausica in ogni strido di gabbiano. Questo non porta pace a nessuno. L'antica guerra tra ossessione e responsabilità mai finirà, ed è stata la stessa per chi era sul mare o per chi è sbarcato e ora traffica coi sandali per andarsene a casa. Da che Troia esalò la sua ultima fiamma e il masso del gigante cieco sollevò il flutto, dalla cui onda lunga i grandi esametri arrivano alle conclusioni della risacca esausta. I classici possono consolare, ma non abbastanza. Alla fine di questa frase comincerà la pioggia, all'orlo della pioggia una vela. Lenta la vela perderà di vista le isole. In una foschia se ne andrà la fede nei porti di un'intera razza. La guerra dei 10 anni è finita. La chioma di Elena, una nuvola grigia. Troia, un bianco accumulo di cenere vicino al gocciolar del mare. Un gocciolio si tende come le corde di un'arpa. Un uomo, con occhi annuvolati, raccoglie la pioggia e pizzica il primo verso di Omero. La menzogna, l'astuzia, era la cenere che copriva la brace della tua perfetta fedeltà. Eri fedele a te stesso, al tuo essere, all'anima, che la fede ha salvato. Accadeva che fosse un'isola e una donna poteva essere tutto. Quando, come una stagione, passò per ogni megaron la voce dell'impresa,
partisti. Non era che l'occasione, il primo gesto dell'avversario, il mondo, l'altro, la conoscenza, il tuo riverbero. Non fosti mai al centro della luce, nei grandi scontri, nelle grandi ire, allo zenith. Ma fu di notte, estraneo come un'ombra, silenzioso come un felino nella cuffia dura, circondata di denti di cinghiale, che tu riconoscesti con certezza, nell'esatto richiamo dell'airone, Pallade, la ragazza giuliva, l'alleata, l'intelligenza pura, avventurosa. Andare per tornare, sapere per tornare. Il centro, la tua isola, fa l'orizzonte. Eppure è illimitato. La tua sapienza fu decidere il termine più esterno dell'Apeiron, dove c'è Polifemo, Proteo, Circe, Lade, dove è l'inizio e dove è l'orizzonte. Io ti penso da qui, da sotto il monte di Circe. Forse qui i tuoi compagni godettero l'eternità dell'attimo, il ritorno avvenuto in ogni dove. Senza memoria e dunque senza morte. Tu avevi, oltre ogni speranza umana, ma non eri nel ritorno. Questa Troia, che ancor serge intatta sulle sue fondamenta innanzi a noi, sarebbe a terra, ed Ettore la spada priva sarebbe già del suo padrone, se non fosse per perdurar tra noi delle cause che sto per denunciarvi. Ogni prerogativa di comando s'è negletta. Guardate intorno a voi, quante elleniche tende fanno vano in questa piana. Altrettante fazioni vanno egualmente vano. Se la comunità non è l'alveare al quale prestano tutte il loro concorso le api operaie, qual miele mai ci si potrà aspettare? Se le alte gerarchie si coprono la faccia con la maschera, avviene, come in ogni mascherata, che l'ultimo e il primo si confondano. Anche i cieli, i pianeti e questa terra, che sta al centro di tutto l'universo, rispettano per primi tra di loro grado, priorità, collocazione. Onde il sole, il glorioso astro fulgente, sta in nobile eminenza sul suo trono e nella sfera sua tra l'altre stelle, e l'occhio suo che ridona salute converte in buoni i perniciosi influssi. Quando però i pianeti, tra loro malamente mescolando il loro moto, cadono in disordine, quali mai pestilenze sulla terra e mostruosi portenti e mare in rabbia e terremoti e tempeste di venti impetuosi per opporvi ardori. E quando è scosso l'ordine gerarchico che scala ad ogni più elevata meta, la società è malata. Togliete via quell'ordine, mettete fuori tono quella corda e sentirete quale stonatura. Ogni cosa confliggerà con l'altra dissolvendosi. L'acque contenute gonfieranno i loro petti sovra gli argini fino a fare un'informe pappamolla di tutto questo consistente globo. La forza bruta diverrà padrona del debole e il figlio disumano colpirà a morte il più debole padre. Solo la forza diverrà il diritto, o piuttosto il diritto e anche il torto, e in mezzo all'eterno lor contrasto siederà la giustizia, e non si saprà più chi è l'uno o l'altro, e la giustizia perderà il suo nome. Tutto si assomma allora nel potere assoluto, e il potere s'assomma alla sua volta nel volere. E questo è l'insaziabile ingordigia, e l'ingordigia, lupo universale, forte di questo duplice sostegno del potere e volere, fatalmente farà dell'universo la sua preda, fino così a divorar se stessa.
È questa febbre che tra noi serpeggia Agamennone e tiene in piedi Troia e non già il suo esercito. È questo a voler tagliar corto il succo di questo mio troppo lungo discorso. Troia riposa non sulla sua forza, ma solo sulla nostra debolezza.